Una bomba impressionante è appena esplosa nel mondo del Napoli, lasciando i tifosi perplessi e gli esperti sotto shock. Secondo Massimo Sparnelli, ex addetto stampa del club, Kevin De Bruyne potrebbe essere venduto già a gennaio a una squadra dell'Arabia Saudita. La dichiarazione è emersa in un video pubblicato sui social, in cui il giornalista, noto per aver anticipato informazioni importanti, come l'arrivo di Antonio Conte, ha affermato che l'affare sarebbe già al 99% concluso. La notizia cade come un fulmine in un momento turbolento per la squadra, reduce dalla sconfitta contro il PSV in una partita segnata da apatia, scarsa intensità e un calcio irriconoscibile rispetto al team campione d'Italia di pochi mesi fa. La sorpresa più grande è che De Bruyne, arrivato per essere il grande valore aggiunto del Napoli in Europa, ha fornito una prestazione ben al di sotto delle aspettative, deludendo i tifosi e lasciando dubbi sul suo adattamento. Ci si aspettava che il belga fosse il maestro capace di elevare il livello della squadra, guidando le transizioni offensive e decidendo le partite importanti. Ma contro il PSV il suo rendimento ha generato irritazione negli spogliatoi e, secondo Sparnelli, potrebbe essere stata la goccia che ha fatto traboccare il vaso per Conte. Nel post partita, il tecnico ha rilasciato alcune frasi enigmatiche sul coinvolgimento e il profilo competitivo, alimentando ulteriormente la voce che la pazienza sia finita. L'offerta proveniente dall'Arabia Saudita sarebbe altissima, in grado di sedurre economicamente sia il giocatore che il club. E in un momento in cui il Napoli ha bisogno di rinforzi in reparti carenti, la cessione di uno dei calciatori più pagati della rosa libererebbe salario e cassa per nuovi investimenti. Pensando a un organico più robusto, Conte sarebbe disposto a sacrificare una stella in cambio di equilibrio collettivo. Inoltre, c'è chi crede che De Bruyne non si sia mai pienamente adattato al ritmo tattico di Conte e alla tifoseria partenopea, che non perdona momenti di scarsa concentrazione. La sconfitta contro il PSV ha acceso un campanello d'allarme. La squadra era passata in vantaggio presto, ma poi è crollata mentalmente, venendo dominata dagli avversari per quasi tutto il match. Sono mancate personalità, intensità e fame, tre pilastri dello stile Conte. Tra i peggiori in campo, De Bruyne ha attirato l'attenzione negativamente. Il suo acquisto era stato pensato per le partite importanti, per guidare il centrocampo nei momenti di pressione. Invece, è apparso disconnesso, sbagliando passaggi semplici e perdendo i tempi di marcatura. Per molti giornalisti italiani, questo è stato rivelatore e ha mostrato che il belga non ha ancora capito il Napoli. Il passaggio verso l'Arabia Saudita segue una tendenza globale di giocatori esperti che scelgono nuove sfide e contratti giganteschi. La Lega Saudita vuole protagonismo internazionale e non esita a investire pesantemente. E De Bruyne sarebbe un altro nome di peso in una lista sempre più lunga. Se l'operazione dovesse concretizzarsi, il Napoli potrebbe trasformare la frustrazione in opportunità, liberare spazio, reinvestire sul mercato e ricostruire la propria identità competitiva. Conte, noto per decisioni radicali, approva l'idea di rimodellare la rosa secondo la sua visione. Ora, resta il dubbio, i tifosi del Napoli sono pronti a dire addio così presto a una stella di questo calibro? La domanda riecheggia a Napoli, dove passione e opinione camminano fianco a fianco. Molti credono che sia troppo presto per rinunciare a De Bruyne. Altri sostengono la cessione immediata per evitare ulteriori attriti. La verità è che nulla è ancora ufficiale, ma quando un nome come Sparnelli parla, gli allarmi si accendono sempre. E tu, tifoso azzurro, vendita giusta o errore clamoroso? Il Napoli dovrebbe insistere con il belga, o è meglio approfittare della fortuna saudita per rinforzare la rosa? Scrivilo qui sotto, la tua opinione fa parte di questo gigantesco dibattito. E se vuoi sostenere il canale, lasciaci un super thanks potente. Forza Napoli sempre!